Ciao a tutti e bentornati in Domotics Duino, io sono Marco e con questo video volevo riprendere la serie OpenHub in pillole e continuare gli approfondimenti sulla creazione delle interfacce utente. In questi ultimi video dedicati a questo argomento volevo approfondire la struttura tecnica delle pagine e quindi cercare di evidenziare le differenze che ci sono tra componenti e widget, che sono, diciamo, gli oggetti principali che vengono utilizzati per creare le interfacce utenti in OpenHub. Per interfaccia utente di OpenHub parliamo ovviamente della main UI, che è l'interfaccia principale utilizzata per il 90% delle attività che si fanno su OpenHub, però non dobbiamo tralasciare anche la sitemap, l'interfaccia più utilizzata sugli smartphone per la sua semplicità, e anche interfacce un pochino più esterne tipo Hub Panel, che permette di costruire dei pannelli calzanti perfettamente dei dispositivi specifici come potrebbero essere dei tablet. Quindi in questo video andremo a vedere principalmente la differenza tra component e widget, come si strutturano questi oggetti, che proprietà hanno e come vengono utilizzati per creare l'interfaccia utente. L'obiettivo finale di questi video dedicati a questo argomento è quello di arrivare a costruire dei widget personalizzati che non troviamo già pronti all'interno della libreria di widget di OpenHub. Come sempre partiamo dalla documentazione ufficiale di OpenHub e cerchiamo di capire insieme che cosa caratterizza le pagine di OpenHub, quindi le interfacce utente di OpenHub, e quali sono le differenze tra i principali oggetti che definiscono la nostra interfaccia grafica. Quindi, come abbiamo detto, all'interno di OpenHub le interfacce utenti sono costruite utilizzando dei componenti e dei widget. I widget vedremo che poi sono dei particolari tipi di componente. Questi comunque elementi sono importanti per la definizione delle interfacce grafiche e la scelta di questi elementi ci permette di costruire delle interfacce interattive e funzionali. Iniziamo a parlare dei componenti. I componenti sono la parte fondamentale, diciamo più di basso livello, che permette la costruzione e la definizione delle interfacce grafiche. Quando viene definito un componente bisogna definirne, oltre delle caratteristiche in comune, anche delle caratteristiche di configurazione che dipendono dalla tipologia del componente. Infatti i componenti hanno un attributo importante che è la tipologia, che appunto ne definisce le caratteristiche configurabili. Un componente può contenere all'interno degli altri componenti in una proprietà che si chiama slot, che può essere opzionabile perché non è detto che un componente debba contenere altri componenti, potrebbe essere anche una parte finale di un certo particolare oggetto di una pagina. Quindi questo incapsulamento tra componenti definisce una sorta di gerarchia che ci permette appunto di definire chi include cosa. La pagina, ad esempio, che è l'esempio più classico di interfaccia utente, è un esempio di componente chiamato componente radice perché è il contenitore principale di tutto quello che poi diventa interattivo per l'utente all'interno di quella pagina. L'interfaccia utente di amministrazione di OpenHub ci permette di gestire in maniera molto semplice questa struttura di pagine utilizzando l'interfaccia grafica, quindi utilizzando proprio delle funzioni di menu che ci permettono di aggiungere, spostare, rimuovere e configurare componenti e widget. Però è importante anche sapere che questa definizione, quindi questa configurazione di componenti, si può fare anche in modalità tra virgolette testo tramite la sintassi YAML, che ci permette appunto di definire tramite scrittura di proprietà quello che noi vediamo fisicamente sullo schermo. La scrittura YAML ovviamente è un pochino più complessa, più noiosa e bisogna conoscerla approfonditamente per non fare errori rispetto ad esempio alla definizione di una pagina tramite interfaccia grafica, però in alcune situazioni può tornare utile, come ad esempio la creazione di pagine simili partendo da una pagina base in comune, quindi basta copiare il codice YAML, incollarlo nella nuova pagina e si ottiene una pagina totalmente identica, oppure anche alla condivisione delle nostre pagine, ad esempio su un forum o verso amici, verso altre persone, che ci permette di inviare direttamente la struttura della pagina senza dover fare screenshot o spiegazioni particolari. Chi riceve questo YAML lo prende, lo inserisce in una pagina che ha creato ex novo e ottiene la stessa pagina che abbiamo noi e che gli abbiamo inviato.
Ovviamente poi in base al caso d'uso ognuno decide se utilizzare la configurazione della pagina tramite interfaccia grafica oppure tramite YAML. Ovviamente, come sempre, si può fare sia in un modo che nell'altro, alcune cose sono più comode in un modo, alcune cose sono più comode nell'altro. Ed è un'operazione totalmente reversibile, nel senso che se noi partiamo con la configurazione da interfaccia grafica non siamo poi vincolati a continuare in quel modo, ma alcune cose le possiamo fare tramite configurazione via testo e viceversa. Il secondo tipo di oggetto che vogliamo approfondire, che è l'oggetto principale che ci permette di creare le nostre interfacce grafiche, è il widget. Come abbiamo detto, il widget è un particolare tipo di componente e ci permette di definire dei componenti discreti e riutilizzabili. Infatti i widget possono essere definiti e utilizzati in diverse pagine e hanno lo stesso comportamento. Alla fine sono i widget i componenti che noi andremo ad aggiungere fisicamente sulle pagine per rendere l'utente operativo sulle funzioni di OpenHub. I widget, essendo dei componenti, hanno anche loro delle proprietà di configurazione che dobbiamo definire, in parte obbligatorie e in parte facoltative, in funzione della tipologia di widget. All'interno di OpenHub esistono delle librerie di widget predefinite che ci permettono di gestire molti casi d'uso per l'interattività dell'utente verso il nostro sistema domotico. Ovviamente nulla vieta che, e sarà poi l'obiettivo finale di questi video, che noi vogliamo definire dei widget che o perché non li troviamo nella libreria standard o perché non ci piacciono e ne vogliamo definire con caratteristiche diverse, e quindi abbiamo la possibilità di creare dei widget personali che finiranno nella nostra libreria di widget personale e che possiamo condividere anche con gli altri e che ci permettono appunto di definire degli oggetti di interazione con l'utente che in OpenHub di default non esistono. Come abbiamo detto, ogni widget appartiene a una particolare tipologia e in funzione di questa tipologia ha delle proprietà di configurazione diverse e può soprattutto essere inserito in altri componenti, in altri widget compatibili. Come abbiamo detto, all'interno di OpenHub abbiamo una serie di librerie di widget predefiniti, partendo dalla libreria di sistema che contiene i widget più di basso livello che normalmente non si aggiungono nelle pagine direttamente, ma vanno inseriti in altri widget, in altri contesti che li completano rispetto a quello che manca per l'interattività con l'utente. Oltre alla libreria system abbiamo le librerie standard, che sono quelle che poi vengono normalmente utilizzate all'interno delle pagine, e in funzione del tipo di pagina e del tipo di componente che stiamo aggiungendo alla pagina possiamo aggiungere determinate tipologie di widget. Abbiamo ad esempio i widget di layout che ci permettono di aggiungere dei componenti alle pagine layout e possono essere ad esempio il blocco, la riga, la colonna, eccetera, ovviamente in funzione del tipo di layout che abbiamo scelto. Poi ci sono i widget standalone, che sono praticamente i widget, quelli di sistema, incapsulati in una card che ci permette appunto di essere aggiunta in gran parte dei componenti delle pagine che stiamo creando, ad esempio la card label, la card slider, eccetera eccetera. Poi abbiamo dei widget di tipo lista che possono essere aggiunti solo all'interno di componenti che gestiscono delle liste di informazioni. Abbiamo i widget di tipo cell, cioè che possono essere aggiunti all'interno delle celle del nostro layout. E poi abbiamo anche dei widget un pochino più particolari, come ad esempio l'indicatore del luogo sulla mappa, il map marker, e altri. Quindi ogni tipologia di widget poi ha le sue proprietà di configurazione, che se stiamo utilizzando l'interfaccia grafica è già l'interfaccia stessa di configurazione che ce le propone. La configurazione dei widget può essere fatta ovviamente in modalità statica, cioè abbiamo una proprietà, gli diamo un valore che sarà sempre quello per quel particolare widget inserito in quella particolare pagina o componente, però è possibile usare delle espressioni dinamiche, come abbiamo visto in altri casi di esempio nei video precedenti, che ci permettono di attribuire a quella proprietà di configurazione dei valori dinamici, cioè dei valori diversi che magari dipendono dallo stato anche di altri componenti. Ovviamente il widget, essendo un componente di interfaccia utente, ha bisogno di avere un suo particolare stile, quindi
I widget standard ereditano gli stili standard di OpenHub, però tramite la configurazione di proprietà CSS è possibile attribuire degli stili particolari a quel particolare widget. Ovviamente i widget, essendo oggetti di interazione con l'utente, possono svolgere delle azioni, come abbiamo visto negli esempi delle pagine dei video precedenti, e quindi ogni widget può reagire all'interazione dell'utente effettuando delle azioni che possono essere il cambiamento di stato di un particolare oggetto, l'apertura di una pagina, la visualizzazione di un grafico e così via. Bene, detto questo, mi fermerei qua per questa breve introduzione sulla struttura tecnica delle interfacce utente di OpenHub e, riassumendo, abbiamo visto che le interfacce utente si basano sulla definizione di componenti e widget. I widget sono un particolare tipo di componente che rappresentano l'oggetto su cui effettivamente l'utente interagisce. I componenti invece sono la struttura base della nostra interfaccia utente. Hanno una struttura gerarchica, quindi i componenti possono essere inseriti all'interno di altri componenti e widget, e tutta questa variabilità ci permette di creare delle interfacce utenti totalmente diverse e totalmente rispecchianti il nostro obiettivo. Ovviamente più la cosa è complessa, più è necessario perderci del tempo per capire come si possono configurare determinati oggetti. Però le potenzialità di questo strumento, visto come insieme di componenti e widget gerarchici, ci permette effettivamente di non avere limiti alla creazione delle interfacce. Possiamo poi rendere le interfacce interattive, quindi facendo svolgere delle azioni ai nostri widget, e possiamo anche renderli graficamente in maniera totalmente diversa da quello che è il default della piattaforma. Nei prossimi video vedremo degli esempi di struttura di pagina e poi inizieremo a vedere come andare a creare dei widget personalizzati, andando a scrivere proprio il codice base di creazione del widget, che poi diventerà un oggetto che potremo aggiungere nelle nostre interfacce utente come widget standard. Per adesso vi ringrazio che siete arrivati fino al fondo di questo video e per chi vorrà ci vediamo al prossimo video. Ciao a tutti!